Musica Bravissimo, bravo Bravissimo Bravi, bravi Brava, a Colucci, a Colucci Brava, vai, vai A Colucci Sì Sì Ma guarda, per favore Sì, sì Brava, lo fai, bravissimo Colucci, grazie a Loffredo Allora, va tu Non fa niente Non fa niente Non fa niente Vieni qui in mezzo Rappi, non chiudere lo spazio Ancora, resta Sì, prima la mamma in alto Tiro Ehm, è quello che non fa niente Ehm, è quello che non fa niente Ehm, è quello che non fa niente Brava, lo fai, bravo Brava, lo fai, bravo Sì, sono stati Piacere, la mamma in alto Ehm, è quella che non fa niente Ehm, è quella che non fa niente Dicci, ma la mia bambina in alto Grazie a tutti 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 Grazie a tutti